Mio ritratto esterno alla età mia di anni 16. Modi e menzogne gentilesche in atti, vestire ad arte semplice e negletto, or audaci or schivi e i guardi e gli atti, or veloce or ritroso il passo e il detto, nero il crine, il color l'occhio, lo aspetto, di dure membra, di selvaggi tratti, inquieti gli occhi folgoranti e ratti, e in lor la luce dello interno affetto. Giusto di corpo, bello il mento e i denti, congiunte ciglia, fronte austera e tarda, su cui rompon del cor gli impeti ardenti. Gagliardo il corpo e l'anima gagliarda, tale mi son negli anni miei fiorenti, io, cantore di Elvira e di Piccardo. Mio ritratto interno alla stessa epoca. Vago del bello e ognor nel bello intento, caldo agli affetti, ai sillogismi parco, largo di aiuto ognor, divanti scarco, odio non tengo di spregiar contento, allo scherno e all'ira ardente varco, come il cor tuona, il labbro violento. Forte e facil d'amor io m'intalento, vivo in me solo e il conversar me incarco. Triste, fervido, schietto, e d'alma prode indocile, e in furor di sorte ria lieto e nell'ira che eternal mi rode. Patria miei numi e amore e poesia, vivo di sogni e tutta una melode di memorie e speranze è l'alma mia. Quando vengo a discorrere della mia fanciullezza e della mia Maremma, che non ho più riveduta altro che andando a Roma di passaggio in vapore, non finirei più. Quel tratto di terra è il cerchio della mia fanciullezza e della mia prima adolescenza. Ivi vissi, o per meglio dire errai, dal 1838 al 1849. Quando mio padre mi sgridava un po' troppo, io fuggivo di casa, andavo errando per le brughiere presso il mare e sulle colline cretacee, e facevo lunghe meditazioni sulle lucertole, i biacchi, i falchetti. Un'altra mia gran contentezza era ad alzarmi la mattina avanti al sole per menare a bere cavalli. Anch'io possedeva poi un falchetto, ma una mattina lo trovai strozzato. Era stato mio padre che aveva punito nel povero animale i miei svaghi dal latino. Quanto patii. Traversando la Maremma toscana. Thank you.
dolce paese, onde portai conforme l'abito fiero e lo sdegnoso canto, e il petto, odio e amor mai non s'addorme, pur ti riveggo e il cuor mi balza intanto. Ben riconosco in te le usate forme, con gli occhi incerti tra il sorriso e il pianto, e in quelle seguo dei miei sogni l'orme erranti dietro il giovenile incanto. Oh, quel che amai, quel che sognai fu invano, e sempre corsi e mai non giunsi il fine, e dimani cadrò, ma di lontano. Pace, dicono al cuor le tue colline, con le nebbie sfumanti e il verde piano, ridente nelle piogge mattutine. A Castagneto. Della natura tua fiera e cortese, l'ombra restò nel memore pensiero. Come il tuo vino, o mio dolce paese, il mio verso fervea, gentile e austero. Davanti San Guido. Cipressi che a bolgheri alti e schietti van da San Guido in duplice filar, quasi in corsa giganti giovinetti mi balzarono incontro e mi guardar, mi riconobbero e ben torni omai bisbigliarono ver me col capo chino. Perché non scendi? Perché non restai? Fresca la sera e a te noto il cammino. O siediti alle nostre ombre odorate, ove soffia dal mare il maestrale. Ira non ti serbian delle sassate tue d'una volta. Oh, non facean già male. Dè, perché fuggi rapido così? Le passere la sera intreccian voli a noi d'intorno ancora. Oh, resta qui. Bei cipressetti, cipressetti miei, fedeli amici d'un tempo migliore. Oh, di che cuor con voi mi resterei? Guardando io rispondeva, oddi che cuore. Ma cipressetti miei lasciatemi ire, or non è più quel tempo e quell'età. Se voi sapeste, via, non fo per dire, ma oggi sono una celebrità e so legger di greco, di latino e scrivo, scrivo e ho molte altre virtù. Non son più cipressetti un birichino e sassi in specie non ne tiro più e massime alle piante. Un mormorio pe dubitanti vertici ondeggiò e il dì cadente con un ghigno pio tra i verdi cupi roseo brillò. E presto il mormorio si fe parole. Ben lo sappiamo, un pover'uomo tu sei, ben lo sappiamo, e il vento ce lo disse che rapisce degli uomini sospir, come dentro al tuo petto eterne risse ardon
che tu ne sai, ne puoi lenir. Ti canteremo noi i cipressi, i cori che vanno eterni fra la terra e il cielo. Ed io, lontano, oltre Appennin, m'aspetta la Titti, rispondea. Lasciatemi ire, è la Titti come una passeretta, ma non ha penne per il suo vestire e mangia altro che bacche di cipresso. Né io sono per anche un manzoniano che tiri quattro paghe per il lesso. Addio cipressi, addio dolce mio piano. Che vuoi? Che diciam dunque al cimitero, dove la nonna tua sepolta sta? Di cima al poggio, allor dal cimitero, alta, solenne, vestita di nero, parvemi riveder nonna Lucia. Oh nonna, oh nonna, Deo, m'era bella quando ero bimbo, ditemela ancor, ditela a questo uom savio la novella di lei che cerca il suo perduto amor. Sette paia di scarpe ho consumate, di tutto ferro per te ritrovare. Dormi alle mie grida disperate e il gallo canta e non ti vuoi svegliare. De com'è bella, o oh nonna, è come vera la novella ancora. Proprio così. E quello che cercai mattina e sera tanti e tanti anni invano è forse qui, sotto questi cipressi, ove non spero, ove non penso di posarmi più. Forse nonna è nel vostro cimitero tra quegli altri cipressi ermo lassù. Ansimando fuggì alla vaporiera, mentr'io così piangeva entro il mio cuore. Ma un asin bigio, rosicchiando un cardo rosso e turchino, non si scomodò, tutto quel chiasso e non degnò d'un guardo, e a brucar, serio e lento, seguitò. Congedo. Il poeta o vulgo sciocco un pitocco non è già che all'altru immensa via con lazzi turpi e matti porta i piatti ed il pan ruba in dispensa. E nemmeno un par di giorno che va intorno dando il capo nei cantoni e col naso sempre all'aria, gli occhi svaria dietro gli angeli e i rondoni. Un giardiniero che il sentiero della vita con letame utilizza e cavolfiori per signori e viole a per le dame. Il poeta è un grande artiere che al mestiere fece i muscoli d'acciaio, capo a fier, collo robusto, nudo il busto, duro il braccio e l'occhio gaio.
perché sia ciò? Non lo so io, lo sa Dio, che sorride al grande artiero. Nelle fiamme così ardenti gli elementi dell'amore e del pensiero e l'Egitta e le memorie e le glorie dei suoi padri e di sua gente. Il passato e l'avvenire a fluire va nel masso incandescente, picchia, e per la libertà tacco spada, ecco scudi di fortezza, ecco serti di vittoria per la gloria e diademi alla bellezza. Per sé il povero manuale fa uno strale d'oro e lo lancia contro il sole. Guarda come in alto ascenda e risplenda, guarda e gode, e più non vuole. San Martino. La nebbia gli articoli piovigginando sale, e sotto il maestrale urla e biancheggia il mar. Per le vie del borgo, fra il ribollir dei tini, va l'aspro odor dei vini, l'anime a rallegrar. Gira sui ceppi accesi, lo spiedo scoppiettando, sta il cacciator fischiando, sull'uscio a rimirar, fra le rossastre nubi. Stormi d'uccelli neri, come esuli pensieri, nel vespro. T'amo, o pio bove, e mite un sentimento di vigore e di pace al cor m'infondi, o che solenne come un monumento tu guardi i campi liberi e fecondi, o che al giogo inchinandoti contento l'agil'opra dell'uom grave secondo. E ti esorta e ti punge, e tu col lento giro dei pazienti occhi rispondi. Dalla larga narice umida e nera fuma il tuo spirito, e come un inno lieto il mucchio nel sereno aer si perde, e del grave occhio glauco entro l'austera dolcezza si rispecchia, ampio e quieto, il divino del piano silenzio. Al maestro di geometria. Dimmi, triangoluzzo mio squadrato, che al mondo sei degli animali rari, furon prima i ciuchi o i somari? E quel tuo capo è un circolo o un quadrato?
stanco, il cervel se fior tener restato è isoscelo o scaleno o a lato pari, se tu l'ambasciador de calendario o un parallelogrammo battezzato. Brava gente, e vi prego che pigliate questo bambolo mio che ha di molt'anni e che il mettete a nanna e lo cullate, tenete il chiuso che egli è un barbagianni e non fa che sciuparvi e lastricate, mangiar del pane e consumar de panni. E quando fuor d'affanni avrà messo il dente del giudizio, fate sonare alla ragion l'uffizio. Oh bello sposalizio, che vogliam fare come più non s'usa, accoppiandolo a monna ipotenusa. E mi dice la musa che da questi rettangoli appaiati nascerà delle circoli quadrati. A Goffredo Mameli. La mattina del 9 del passato giugno 1872 e sotterravasi in Roma nella chiesetta delle Stimmate la cassa contenente gli avanzi di Goffredo Mameli, morto a 21 anni, capitano di Stato Maggiore della Repubblica Romana e poeta d'Italia. Le bande musicali della Guardia Nazionale salutavano i freddi resti del poeta intonando l'inno che a lui era balzato fuori dal cuore ardente nella primavera della sua vita e della nostra rivoluzione. L'inno glorioso che le contrade di Roma riecheggiarono allora per la prima volta dopo 23 anni e i veterani del 48 potevano ripetere con le labbra tremanti: fratelli d'Italia, l'Italia se desta dell'elmo di Scipio se cinta la testa. Io ero ancora fanciullo nel 48, ma queste magiche parole, anche senza la musica di Michele Novaro, compositore genovese, mi mettevano i brividi per tutte le ossa. La sarà se volete retorica, perché oggi certa gente chiama retorica tutto quello che ha il torto di parlare al cuore e alla mente dei buoni e gentili. Ora io però, tra retorica e retorica, scelgo la più bella e onesta. E l'elmo di Scipio, a dispetto del figurino delle guardie civiche del 47, posto dal Mameli sul capo dell'Italia, mi piace. E quando è l'Italia che chiama, e la chiamata della Gran Madre intendono anime come quella di Goffredo Mameli, si può anche pensare all'elmo di Scipio e alla chioma sventolante dell'antica dea nostra, Vittoria. A Carolina Cristofori Piva, 10 maggio 1877. Cara mia Carolina, io non so che cosa di triste a questi giorni si agitasse nel mio animo né perché, ma l'animo mio al dono fatale dei presentimenti funebri. Un altro mio quasi fratello, cugino in parte di madre, si uccise. Or saranno 10 giorni in Firenze a piè del Ponte Vecchio con un colpo di rivoltella alla testa. Giovine di 24 anni, forte, fiero, di poche parole, l'ho veduto venir su e lo prediligevo fra i miei cugini e gli amava per istinto profondo, di buon cuore, senza frasi. Cara e buona immagine della famiglia di mia madre, immagine giovanile e triste di famiglia antica. Quando mi pervenne la notizia non piansi. Oggi, percorrendo un albo di ritratti, l'ho visto in una fotografia di 6 anni, in altra di 15, in altra di 20. Mi è prorotto il pianto e piansi solo in silenzio, a lungo, e piango ancora. Povero il mio Enrico. Nello spazio di 20 anni son 3 i giovani della mia famiglia, belli, fiorenti, ingegnosi, che io ho dovuto sentire da lontano essersi uccisi. Primo nel 57, il mio fratello a 21 anni,
che giovine! Alto, superbo, bello come un bel dio, con la sua chioma castagna inanellata. Poi nel 71 un altro mio cugino materno, lungo, pallido, gentile, che sapeva Virgilio benché impiegato alla posta, si uccise dopo morta di tifo la sorella, stupenda giovine, e io gli avevo insegnato a leggere Virgilio e me lo avevo innamorato. Ora anche questo, io solo, il vecchio cuculo, il vecchio gufo, vedo morire tutti i giovani e non muoio mai, io! Poveri miei giovani, i miei belli, i miei cari morti, il mio cuore è coi morti, nei cimiteri ormai è la migliore parte di me. Addio. Tutto è nulla. E nulla è tutto. A Giuseppe Chiarini, Bologna, lunedì 14 novembre 1870. Caro amico, il mio povero bambino mi è morto. Morto mercoledì. D'un versamento al cervello. Dopo alcune febbri violente, diede in orribili urla, a tre, acute quasi a scatto. Seguitò per mezz'ora così a divincolarsi pel letto con gli occhi di fuori. Vennero medici, fecero di tutto, mignatte, vessicanti, tutto. E così mi morì. Mi morì a 3 anni e 4 mesi. Ed era bello, grande, grosso, pareva per l'età sua un miracolo. Ed era buono, forte, amoroso, come pochi. E io avevo avviticchiato intorno a quel bambino tutte le mie gioie, tutte le mie speranze, tutto il mio avvenire. Quando mi veniva innanzi era come se mi si levasse il sole nell'anima. Quando posavo la mano sulla sua testa scordavo ogni cosa trista, l'odio e il male. Mi sentivo allargare il cuore. Mi sentivo buono. È inutile che qualcuno provi a consolarmi. I primi giorni ho pianto, ruggito, in silenzio meco stesso. Ora mi sono messo a studiare. Il tempo rammarginerà un poco la cicatrice, ma sanarla mai, mai. Consolazione non ce n'è più per me. Quando si ha un'anima come la mia, un bambino come il mio, e si perde in quel modo, non ci si consola. No. No. Io non proverò mai più consolazione. Pianto antico. L'albero a cui tendevi, la pargoletta a mano, il verde melograno dai bei vermigli fior. Nel muto orto solingo rinverdì tutto or.
giugno lo ristora di luce e di calore. Tu fior della mia pianta, percossa e inaridita, tu dell'inutile vita estremo, unico fiore. Sei nella terra fredda, sei nella terra negra, né il sol più ti rallegra, né ti risveglia. A Elvira. Sentimi, Elvira mia, sei un angiolino de più cari che sabbia al paradiso, né in prato portò april mai fiorellino che rida di quel tuo caro sorriso. Ed ivorria dentro a quegli occhi fiso, sempre col labbro mio quel tuo bocchino stringere, mordere sempre il bel rubino che l'infiamma in due bei labbri diviso, e quel collo d'avorio schietto schietto cinger d'un braccio, e il tuo braccio sentire serrare il petto mio sovra il tuo petto, e te vedere ne baci miei languire, molli begli occhi del più ardente affetto, e vorrei il tuo bacio. Anni Vivanti è una giovane autrice italiana di padre, di sentimenti, nella simpatica espressione artistica, ma nacque di madre tedesca in Londra. A 9 anni fu condotta in Italia e a 12 le morì la madre. Perché non morisse anche lei, la mandarono via. Fu nella Svizzera tedesca 2 anni, poi a Londra, poi a New York, dove prese l'educazione americana e apprese a cantare come una vera italiana.
e nelle dietroscene specialmente melodrammatiche, quanta libertà, egualità, fraternità. La signorina Vivanti diede lezioni di canto, di pianoforte, di chitarra, di tedesco, d'inglese e di francese. Ora pubblica versi. La signorina Vivanti è quel che è, un temperamento femminilmente, ma potentemente lirico. Bologna, 5 dicembre 1889, Hotel d'Italie Baglioni. Egregio Carducci, audace sfortuna iuvat. Se l'aiuto è in proporzione dell'audacia, voi, signore, che oggi per me rappresentate la fortuna, mi sarete benigno. Sono donna, ho 20 anni, e vengo da lontano assai onde vedervi. Non sono italiana, ma profonda ammiratrice del vostro linguaggio e di voi, il più forte dei suoi poeti. Sventura vuole che io scriva versi, e quell'unica frase di latino che io conosco mi ispira la temerità di mandarvene. Ora, o li getterete via senza leggerli e sarà male, o li leggerete e poi li getterete via e sarà anche peggio, o leggerete due versi e da me permetterete di vedervi. Se ciò fosse, devo venire io da voi o vorrete onorarmi di una vostra visita qui? Quando? Con grande stima e ammirazione, Agnì Vivanti. Per la più celebre birreria genovese, gentile signore, sarei lieta di intrattenere i vostri clienti nel vostro caffè Chantant. Ho 21 anni e mi dicono simpatica. Parlo e canto in 5 lingue e ho un repertorio estesissimo in tutte quante. Quale? Dalle canzonette di Costa alle opere di Wagner, al Petit Bleu da Caroli ai preludi di Chopin, alle Ave del Faust, Mignon, Carmel, la Traviata. Questo è canto piuttosto seria che no, però. Rido volentieri avendo i denti belli, ho gli occhi grandi azzurri e se occorre mando il mio ritratto, ma preferirei venire di persona per farmi giudicare. George Mario. Bologna, 6 dicembre 1889, Hotel d'Italie Baglioni. Caro Gesù, attenderò finché non mi diciate che è inutile l'attesa, e quando anche il favore di vedervi non lo vorreste concedere, sarà mia sempre la soddisfazione di aver avuto il buon senso di comprendere tutto il valore, tutto l'ardire di averlo chiesto e la tenacità nell'averlo tentato di meritare. Bologna, 19 febbraio 1890. Signorina, nel mio codice poetico c'è questo articolo: ai preti e alle donne è vietato far versi. Per i preti no, ma per lei l'ho abrogato. La sua poesia, signorina, è ciò che è. Ma poesia è quale dee quasi fatalmente prorompere da un temperamento di femmina lirico, caso rarissimo. Io so e le dico che molte volte lei mi rapisce. E
le bacio anche la mano. Giosuè Carducci. Ad Annì. Batto alla chiusa imposta con un ramicello di fiori glauchi ed azzurri come i tuoi occhi. Oh, Anni, vedi, il sole col riso d'un tremulo raggio ha baciato la nube e ha detto: nuvola bianca t'apri, senti, il vento dell'Alpe con fresco sussurro saluta la vela e dice: candida vela vai, mira, l'augel discende dall'umido cielo sul pesco, in fiore trilla, vermiglia pianta odora, scende da miei pensieri l'eterna dea poesia sul cuore grida, o vecchio cuore batti, e docile il cuore nei tuoi grandi occhi di fata, s'affisa e chiama, dolce fanciulla, canta! Dante Alighieri, Inferno, dai canti 24 e 25. Lo duca il domandò poi chi ello era, perché rispose: io piovi di Toscana poco tempo è, in questa gola fiera. Vita bestial mi piacque e non umana, siccome a mulchi io fui. Son vanni fucci bestia, e Pistoia mi fu degna tana. E io al duca: dimmi che non mucci, e domanda che colpa qua giù il pinse, chi olvi di uomo, di sangue e di crucci. Il peccator che intese non si infinse, ma drizzò ver me l'animo e il volto, e di trista vergogna si dipinse, poi disse: più mi duol che tu m'hai colto nella miseria dove tu mi vedi, che quando fui dell'altra vita tolto. Io non posso negar quel che tu chiedi, in giù son messo tanto perché io fui ladro alla sagrestia de belli arredi, e falsamente già fu apposto altrui. Al fine delle sue parole il ladro le mani alzò con ambedue le fiche gridando: togli Dio, cottelle squadro! Da indi in qua mi fuor le serpi amiche, perché una li s'avvolse allora al collo come dicesse: non vo che più diche, e un'altra alle braccia e rilegollo ribadendo se stessa sì dinnanzi che non potea con esse dare un crollo. Ai Pistoia, Pistoia. Giosuè Carducci, Heo Pudor. No, Vanni Fucci in faccia a Dio rubava con la bestemmia in bocca, in fronte il riso ribadito di serpi, e gli squadrava dall'inferno le fiche al paradiso. Il poco pan che del suo pianto lava ed è nel sangue dei suoi figli intriso voi rubate alla patria, e poi con brava lingua sputate a lei virtù sul viso. Le case dei nemici al sol lucente, con la face a una mano e l'altra ai dardi, Vanni Fucci cercò superbamente. Voi, nella chiusa notte, a passi tardi, ferite al canto, voi, dall'aurea lente, piccioletti, ladroncoli, bastardi. Thank you.
Mario Luzzi. Muore ignominiosamente la Repubblica, ignominiosamente la spiano i suoi molti bastardi, i suoi ultimi tormenti, arrotano ignominiosamente il becco i corvi nella stanza accanto, ignominiosamente si azzuffano i suoi orfani, si sbranano ignominiosamente tra di loro i suoi sciacalli. Tutto accade ignominiosamente. Tutto. Meno la morte medesima. Cerco di farmi intendere dinanzi a non so che tribunale, di che sognata equità. E l'udienza è tolta.